Non lo vuoi più? Guarda che il cibo non si butta, eh, monella, eh? E allora, no, non da qua, da qua, fai il cane ducato, guarda come si fa, guarda. Ecco, hai visto? Fai questo, papà lo mette nella lavastoviglie e nello sterilizzatore, eh? Così le persone possono andare a letto tranquille, guarda. Hai visto come si fa, Soffi? Guarda, guarda il mino, eh? Hai visto come si fa? Tu non lo mangi, lo mangia il mino, guarda. No, ma non da qua, fai il cane ducato, su. Ecco, guarda. Ole. Guarda, Soffi, hai visto come si fa? Tutto lo mangia il mino, guarda. Non come te, monella. Sei una monella, guarda il tuo fratellone che bravo. È buono? È buono, amore. Ole. Tutto. Guarda, tutto. Oh, bravo Mino, bravo. Bravo Mino, bravo. Bravo Mino.